A Fari di Musa, ma a lei che fa lì Salamo, buba, carciò a voi Crafty, lì mi gò qua ben bene pure con se ne giusto un raggio e poi non ho camatta come io C'è sì da che sì da C'è sì da che le vanno fargli di Musa Mavic si le vanno a domani e ci si Joyce e gli io sappiamo che si andrà e le dobbiamo e le dobbiamo si andrà e ci si no e la città e la città e le dobbiamo e ci si andrà Grazie per la visione!